Alleluia, Alleluia, Alleluia. L'angelo del Signore annunciò a Maria, rallegrati piena di grazia, il Signore è con te. Maria concepita e opera dello Spirito Santo. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ecco la serva del Signore, mi appende secondo la sua promessa. Beata tu, Maria, che hai creduto alla parola del Signore. Alleluia, Alleluia, Alleluia. E noi abbiamo contemplato la sua gloria, che riceve dal Padre, perché pieno di grazia e di verità. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia. Cheia alleluia, Alleluia.